Quindi ragazzi siamo pronti per una bella partita a Fall Guys Certo Ovvio Ci siamo tutti Ok Tra l'altro è la prima volta che ci gioco da quando l'hanno messo gratis L'ultima volta che ci ho giocato ancora dovevi sborsare per giocare No ma poi sai com'è sta cosa Compro GTA V, lo mettono gratis Compro Watch Dogs, lo mettono gratis Compro Fall Guys, lo mettono gratis Compro CSGO, lo mettono gratis Niente io non devo più comprare giochi E' la vita che me lo dice Aspetta che li mettano gratis Uno dei pochi giochi che ho comprato è Black Ops 3 Quello rimane sempre a pagamento Tu non comprarli che fidati Prima o poi aggiungeranno anche il pass battaglia, il pass stagione Non so che cosa abbiano aggiunto Corri al traguardo Vamonos Aiuto No aiuto Qui Aia non rompere il cane, non rompere le palle Anzi c'è capitata una mappa facile perché c'è stato un culo alla fine No sono caduto Si che culo Vai Qualificato Attenzione Comunque Fall Guys è più difficile Strumble Guys Letteralmente è il Fall Guys mezzo Supercell tarocco Che poi io tra le copie tarocche di Fall Guys a cui ho giocato prima di comprarlo C'era Bro Falls C'è tipo il Bro Quello con la frutta era bello E' bellissimo Era carino come idea Let's go Bene Prima le donne Prima le donne Perché sto guardando Aaron 2014 della famiglia auditore No ma la cosa che mi preoccupa è il 2014 Oh no Già ci stanno i bambini di 8 anni Ragazzi mi sento vecchio Qua basta che salti è facile Non dirlo perché io qua sono riuscito a morire Non è facile manco per il cazzo Stai avendo il coso verde No levati dal cazzo Perché mi devi spi... Levati Non rompere il cazzo C'è la gente che afferra Non so No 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 Ho visto Ho visto un Ivan che stava morendo Io ho grabato Sergio Ho detto tu vieni con me No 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 Sì Cosa è successo? No io sono rischiato di cadere 2-3 volte Ragazzi ce la possiamo fare Vinceremo questo squid game Ah no aspetta Quale era l'altro Ma quelli di Fall Guys che cosa sono se non sono persone? Sono fagioli Come facciamo? Se tu becchi quello sbagliato cadi Muori Che? Eh Hai ragione Ah ma responi Easy No figli di... Vi rabbiamo Sergio Levati dal cazzo No Vai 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 Sì Vai Grandi No ragazzi non troppo forti Finale il pavimento che ha da pezzi No è saccato No Stronzi No Ma basta Oh tutti E la gente non sa giocare No sono caduto Sono caduto Sono caduto No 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 Devo da Sergio Disturbiamolo Non rompermi le palle Sono ancora al terzo layer Non ci voglio credere Ma io di certo non sarò a vincere No sono caduto Tutti potremi la ieri No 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 Gabbacul Dai Ragazzi io divento Monty Reciviti bridge Questo è Monty sotto affetto di droghe Magari ti ripidi Cioè sembra di star chiedendo aiuto di neuropsichiatria Quelli attraverso gli anelli rotanti Ah Ah Va beh Una cagata Adesso muore Una cagata Infatti sono ironico Una cagata Sai perché sono ironico? Perché così se vinco posso dire Eh vedi era davvero una cagata Se perdo dico Lo sapevo che fosse difficile È tutta tattica Ma perché c'è quello con la pizza Con la skin da pizza Regà, sono uno smartphone, sto facendo il full commando tutto quanto Guarda, guarda Anch'io, anch'io, anch'io No Sì Come sì? Cioè, non sì che è caduto No, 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 no No, ok, mi porto da qui Ah Lei va di arcano a ferrarmi, bastarda Vai, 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 vai Ce la puoi fare, ce la puoi fare Non ti voglio saltare, non ti voglio saltare, bravo Guarda quello stronzo, come grabba Eh, vedete ragazzi, avevo detto che era una cagata L'avevo detto Tutto a tatti Anche questo Anche questo è tutto a tatti Per fare audience devi ruttare Tutta tattica per mantenere salda l'attenzione della gente Anche quella tua che stai guardando questo video Ok cannoli avevo letto Anziché ai cannoli Ok cannoli No, sarà, sarà una cagata pure questo Ok, no, no, questo è difficile Questo è difficile Il trucco è stare in mezzo, non ti prendono mai Ma perché lo dici, perché lo dici Che Dementi No, perché intanto il mio controller non mi può colpire Primo Quello è il mio, è palesemente il mio controller Di un altro colore ma è il mio controller Non mi poteva colpire Anche, anche serve vai No, è mio No, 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 no Ti raggiungo Cosa mi afferra sta statua greca, eh? No Aspetta, per mollarsi qual è? Non mi afferrare, stronzo No No, fra No, vedi che perdo No, vedi che perdo No, non mi riesco a manco si muovono Sono più immobili La donna è immobile È un giro immobile Stronzi Non ho rotto la mano Chi è quello stronzo che ha inventato la presa, la grabbata, veramente? Vorrei le coordinate di casa sua Ma perché voglio stringergli la mano? Vuoi grabbargli la mano? Voglio grabbargli la mano così forte Ma proprio forte Tanto forte Vi ritirate? Ma guarda, potrei anche farlo Aiuto, c'è Masterchef C'è Masterchef Niente, rip, Ivan È già caduto di quattro livelli No Che avevo visto cadere di 300 Giuseppe, auditore Editore di libri Fa il culo Ah E vabbè, ci ha provato Checcati qua, sei morto, Ivan Cambia strada, cambia strada Lo vedo, lo vedo Non mi griffate, bastardi No No, vabbè, se vince Giuseppe, io me ne vado Non ho mai vinto, non posso vincere oggi Questa è la tua giornata, vai Mi hai ragionato a iniziare in merda e finisce in merda Aiuto No, hai fatto una cagata, bro No, no, no Ha vinto un tizio che non ha fatto assolutamente niente È sempre così È una cagata È una cagata Per il turco niente, è difficile È una cagata di palle No, no, no Perché dovete rompere le palle Via Dai Ma vaffa il culo Vai Ok Ancora sono lontano Come ancora sono lontano Dai, dai, dai Guarda come è spammata Vai Non cadere per l'amor di tua sorella Ok, Ivan è arrivato Tua madre Non rompere il ca... Non rompere la viglia Ce ne si chiama Ultramolise Che il nome è stupendo Dove, dove, dove Ultramolise Ti posso mandare l'amicizia Come si fa Non posso Non si fa No Eh ma questa è una cagata È una cagata È una cagata Sì Sì Come era Aia Sì Ok, ci ho fatto Ci ho fatto Era una cagata Era una cagata Ultramolise ha perso No, ultramolise Vabbè, non esiste Nel dubbio non esiste Non è mai esistito Così soffrimo di meno No, che palle È una cagata È una cagata No, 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 no Mi sono vistato per buttare nel voto Come un deficiente Qui No, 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 no No, no, no E niente È morto, dai Dai, una la volevo vincere Che palle L'avevo detto io Che non fosse fattibile È tutta tattica Farò Decapitare la gente Ecco, possiamo Nel medioevo No No E niente Giuse non ci arriva Bazzardi Chiamo da Palermo Niente Non ce la fa Non ce la fai E invece sì C'è, hai sentito un urlo Censuratissimo E sa cadono Ancora E sa cadono i coglioni Non volendo C'è sempre In mezzo alle scatole Sempre da che romper Dai, ora Ivan Mettiamoci a cantare Lino del Napoli Per Giuse Dai Sarò con te Non devi cadere Arrivo Vai, vai Grande l'hai fatto cadere Sei quello più in alto Sono tutti all'ultimo livello No, quasi tu Tranne uno che è qua sotto Vai turco Vai turco Vai turco Vai Vai uomo Questa è davvero la tua giornata Se cato in quelli azzurri Va bene Ok Il Napoli Vai Ti salverai il Napoli Ti salverai il Napoli Fra credo in te Dai, sei solo tu E un altro No, ho sbagliato Cattolo È una 1v1 Per la vita o la morte Senti Lo grifo Lo grifo Lo grifo Lo ipogrifo No, bravo Lo ipogrifo Lo ipogrifo Vai, cadi bastardo No, si è salvato Ma che fanno Senti Ci provo Posso arrivarci Posso arrivarci Vai Ma no Grande Hai vinto per noi Oh no, no Vabbè con No Con il salto della fede No, vabbè Sto adorando Sei morto Hai vinto Però È comunque un gioco di me Meglio Adios